Musica Ed eccoci qua ragazzi bentornati sul mio canale Qui è sempre Uchika Gamer che vi parla e siamo tornati su Dragon Ball Xenoverse 2 Sempre in compagnia di Kirito Sempre qui al covo del tempo esattamente vicino al vecchio Caio E siamo pronti per continuare anzi non provo Ok Tarles sento puzza di guai Vai con la pattuglia temporale E' sparito Ma chi era? Non c'è tempo per le domande devo raggiungere subito Gohan Non ti conosco ma ti ringrazio ci hai dato un grosso aiuto Quell'enorme presenza che avverto è svanita mi devo sbrigare Vuoi venire con me? Ok andiamo Andiamo a salvare le chiave Brutalità Saiyan Oltre i limiti Sconfiggi tutti i nemici Bene questo è l'altro pezzo che c'era anche nella beta Eccoci qua Sei arrivato Kakarot Credi però Gohan Eh no guarda E' il fantasma formaggino Ok e ci si dividono i compiti Lui viene potenziato E noi ce la vediamo con il pelatone E' sempre che lo manco però ogni volta Boom No parole stai buscando o sbaglio? Prendi Questo Che male Povero Nappa E adesso anche questa ti becchi la super super evanescente Vai Bomba E abbiamo dei riter Goku Eh miglia già infilita sai Come ti permetti Via Vegeta Non so per niente corretto Boom stamina break Bomba Bomba Eh che c'è Saiyan Eh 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 Ah peccato Non ti ho preso al volo Mi piace per te Saiyan Mi dispiace Ma tanto mi dispiace Dai impegnati principino Boom Battuto da due nivelli di Saiyan Eh quanto vuoi? 50? 60? Devi pagare Eh quanto? Muori E noi ci pariamo Ed ecco Lo scontro Tra le Mostre più potenti Dei due Saiyan Eh Cucu Sorpresa Quadrupla potenza Che barba Che barba sti caricamenti Oh Ah eccoci qua In questo caso Dovrò diventare Una grande Scemmia Yeah Eh? Cosa? Esplodi E sciogliti Eccala Porca cicca raga Sta scena L'abbiamo già vista Nel primo Xenoverse Praticamente Sì la vostra Forza Per dieci Per due Grande Scimmia Sconfiggi Tutti i nemici Ok Non si capisce Tuba Abbiamo la carica massima Super Cannone Per togliere un po' di Stamina A Nappa Ok Ok Sai che non riesco a mirargli la coda Merda Mi ha tolto il culo Perché non si è visto Fare nulla Ecco fatto Preso Olè Presa la coda Anche se non l'ho vista Olè Super Vera Evanescente Perché non l'ho preso E fa bene Big Bang Attack Via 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 Dovammo attaccare Prima Nappa Ragazzi Ungerni E quindi Andava tutto così bene Aia Oh, è di là Preso E Nappa se ne va Ciao Scimione E ora siamo soltanto noi Contro di te, Vegeta Stessa tattica di prima Preso Voilà Oh, oh, oh Dai che ti prendiamo, dai che ti prendiamo Abbassate La coda gli ho preso Bravo Goku, attaccalo ancora, attaccalo ancora Vai, mi manca poco per andare Preso di nuovo per la coda Ciao VG Super Cannone C'è la grande scimmia Oh, come cazzo ho fatto a prendermi Polle Preso Oh, Goku Orco Giuda No Sì, però vabbè Con questa cosa così Aia Aia Uh, aia Preso di nuovo per la coda Preso di nuovo per la coda Ho dovuto usare una capsula, regà Olle Bravi Bravi Venite Ah, Goku Di nuovo Non Pestarlo a sangue, regà He Ya Super Buồn Bé I I C' Sì Sì D' Sì D' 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 Dai, piglialo No, ci ho spostato No, Krillie Dai Oh Eh, dai, ma nessuno li Sì, ma se muoio o no Però vedete quanto cacchio di volte usa All'attacco questo pro Aia No, Igoan Uh, da un attacco energetico Spera evanescente Sì Ah, abbiamo riusciato Olè Oh, poverino Ita anche ai migliori, Gian Fermo là Molto bene ragazzi Direi che per oggi possa essere tutto La prossima volta ripartiremo da qui Io, come sempre, vi invito a lasciare un bel like A commentare Condividere Iscrivervi al canale se non l'avete ancora fatto E Alla prossima Ciao belli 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 Ciao belli